Amici siamo tornati di nuovo qui su Robin Hood The Legend of Sherwood Bisogna assolutamente muoversi La situazione è abbastanza grave Dobbiamo assolutamente muoverci Ancora Il nemico è già troppo forte Questo gruppo di risultati non deve unirsi al grosso delle trippe Sarà difficilissimo Qualcosa deve pur succedere Ancora Ah in cavallo se ne è andato Quindi ci hanno lasciato proprio Tu sta Vieni laggiù Ancora con gang Eccoli, allarmi Attento a te Sei morto Vieni a me Ti colano, in guardia Chi sei tu? Hai i vostri orti di capo? Vai a controllare laggiù Che cosa posso fare? Vieni dunque ad assaggiare il mio fratello Cosa fa quello scasso? Garcieri dietro! All'avventura! Vieni dunque ad assaggiare il mio fratello Te la farò vedere io Fa male! Attento a te! Smettila di muoverti A chi tocca? In guardia In guardia In guardia Vuoi morire, sì? Finalmente! Mai troppo presto In guardia Te la farò vedere io Vieni dunque ad assaggiare il mio fratello Che ucciderai ancora Sono qui Ebbene Ce l'abbiamo fatta Aia Sì? Fa male Vuoi morire ad assaggiare il mio flagello Perfetto Un'altra missione fatta Per il brasone qua E adesso O cricorrompiamo di nuovo O facciamo un'altra missione Facciamo un'altra missione Un trasporto Dammi un convoglio di viveri Facciamo un convoglio di viveri Perché senza cibo Non riusciranno mai a vincere Un convoglio di viveri Eeeh Vabbè ma Ma Se tu penso Innumerevoli Ho sentito un rumore Presto Ripieghiamo Per lo strato e dintorni Presto Avanti Ti ho visto Non facciamo mai Cosa c'è laggiù? Ehi tu Laggiù Preparo che morire Pedoni Ti ucciderò Prendi questo Faccio vedere io A chi tocca Piccoli là In guardia Cosa? Non ho sentito nulla Ti ucciderò No no Non ho sentito nulla Puttosto bene Mannaggia la puttana No Avanti Mannaggia la puttana Perché non mi lasciate in pace Che? Vieni e battiti Vieni e battiti Vieni e battiti Fantaccino La fangu Assolta Gli arcieri dietro Accanto di tiro Canaglia In guardia Oh caputtana C'è qualcuno? Non c'è nessun altro? Avanti Fatte sotto Robin Hood Per servirvi In guardia In guardia Tra qualcuno? Ma qual è? Questa 1 2 3 4 E 5 Abbiamo preso tutto? Sì Perfetto Quindi adesso I truppi di Giovanni Sono in fuga Perfetto Bene bene Molto bello Un esattore delle imposte Quindi Will Scarlet Al vostro servizio Che c'è ancora? Vieni e battiti Yuhuuu Decisamente Sono troppo vecchio Per queste cose Fermo là C'è qualcuno da uccidere? Ecco fatto Vieni dunque Ad assaggiare il mio flagello Cosa c'è ancora? Fatto No no Che volete? Andiamo Presto detto Presto fatto Si parte Andiamo Ma questa Non me la Non me la aspettavo Proprio questo Cosa c'è soldato? Sergente? Credo che non siamo Will Scarlet Al vostro servizio Guardia A me Vieni dunque Ad assaggiare il mio flagello Tu muri Stronzo Non ti muovi Non ti muovi Non ti muovi Non guardia In guardia Perfetto C'è bisogno di me? Consideralo fatto Quando volete Si si voi rimanete qua C'è altro? Ma chi tocca? Perfetto Ci sono infatti i soldi Della corruzione Dei generali nemici Prossima missione Sempre questa Allora questa sarà L'ultima Perché Non posso Fa Solo missioni Facciamo solo Ste missioni qua Non è che Se ci tenete Sono qui Un gioco da ragazzi Finito Molto bene Continua Cosa c'è dopo? Sempre i soldi Consideralo fatto Ebbene Ebbene dunque In guardia Più forte Vai Uh Bella questa Questa è Bella Senza di lei Mamma Rivalà Mostratemi Per due strati dintorni Presto Di là Vai a controllare Andiamo Di là In guardia Consideralo fatto Dorme? Consideralo fatto Ti ho visto Avanti Ha abbandonato Il suo posto Addio Eccoli là Avanti Di sento te Sei morto Vuoi morire In guardia Vieni dunque Ad assaggiare Il mio flagello In guardia Cosa fa Quello Scalza fatica Io ho visto Vieni dunque Ad assaggiare Il mio flagello A chi tocca? Ti tieni Alla protesta? Ehm Ma tu sei fermo? Vabbè Bene Vediamo Ante missione Eh no ragazzi Meglio se salvo Se questo video è piaciuto Mettete un bel mi piace E commentate Noi ci vediamo All'assedio Di derby Ciao ragazzi Noi ci vediamo Ciao ragazzi Noi ci vediamo Bye